demotivati. Però io voglio dire una cosa, arrivato che è un servizio utile, e a che mi serve il Presidente? Non si può fare qualcosa che già il sindaco o la giunta magari interviene lui togliendo il Presidente. Che se tu ci pensi, il Presidente deve solo coordinare, ma queste cose non possono essere coordinate dall'amministrazione, quello di tutti i comuni. Ormai con la privatizzazione nazionale questo succede, perché le privatizzazioni portano spreco di denaro e il servizio più scadente. Senza dubbio, hai detto giusto, e questo tu sei arrivato al problema. Chi abbiamo in linea, pronto? Buonasera, vorrei salutare Enrico e sono un suo amico Gianfranco. Ciao Enrico. Ciao. Ci vediamo spesso all'Iperstanda. Saluto anche figlio a Dio. La mia paura è solo una, quella di avere contro Dio. E dopo di altro non ho paura di nessuno. Bravo, bravo. In bocca al lupo e buonasera. Il lupo crepi e ti dico solo di fare battaglie anche per il lavoro e il turismo in Calabria, così i giovani trovano lavoro e non che devono magari andare a portare la borsa al politico di turno per avere 6 mesi di lavoro, dopo te lo rinnovano, contratto cococò, miticò. E sai cococò i contratti, eh? Ma tutto studiato a tavolino, come mantenere le persone sotto scopa. Tu pensi che i politici fa bene questo Stato che abbiamo? Tu pensi che loro... Ma purtroppo non tutti i politici... La sottomissione. La maggior parte dei politici navigano sulla popolazione che ha bisogno. Quindi sicuramente c'è un motivo, no? Tu pensi che sia il voto poi dopo? Ma se tu ci pensi, se il contratto è a tempo determinato, o il politico oppure il proprietario di un'azienda mantiene sempre un certo ricordo, cioè magari orari di lavoro in più non retribuiti, la busta paga magari gonfiata, fatto l'assegno e portati i soldi al datore di lavoro per non lasciare tracce. Insomma, che situazione difficile, eh? Ma tu come passi le giornate? Che fai? E io, come passo le giornate, tu mi vedi, facendo sempre battaglie per me, aggiornandomi sempre su come migliorare la situazione. Io non mi vedo programmi squallidi, tipo uomini e donne, o a posto... un posto al sole, il gran sole. Io mi vedo... Quando ho la possibilità, perché mi piace più a stare all'aria aperta, mi vedo Clark, Reporter, Leonardo. Il graffiatore. Il graffiatore, quando non sono in diretta TV oppure in diretta telefonico, me lo Ma che ne guardo. pensi, che pensi di questo programma? Tu sei stato uno dei primi a partecipare. Io utilizzo tutti i programmi che mi danno libertà di parlare. L'articolo 21 lo mettono in atto. Penso che attualmente in Calabria dovrebbe essere premiato. Infatti, se tu vuoi, a settembre vorrei fare una trasmissione ad hoc con l'aiuto di tutti i calabresi, in modo che possiamo aiutare anche persone che hanno difficoltà economiche bassissime oppure disabili che non possono uscire da casa. E la facciamo. Con l'aiuto di tutti i calabresi. Fai l'altra telefonata, vedi che abbiamo Pronto? Anziani, questi anziani che poi sono lasciati anche soli, perché sentite quella signora dello stadio l'altra volta di San Vito che chiedeva gli aiuti, perché c'era una volta gli SLU, LPU, i comuni mandavano questi ragazzi per la spesa, è finito tutto, siamo proprio a zero, siamo all'osso. E ci vuole la svolta. Ci vuole una svolta radicale. Se tu ci pensi, Fabio, quel ragazzo sulla sedia a rotelle, quel mio amico che telefonava in diretta per il posto che aveva vinto all'ASL e dopo è stato, non si so perché è stato chiuso,
lo penso. È stato annullato quel concorso. Finalmente che aveva preso un posto una persona sulla sedia a rotelle, tra l'altro ha un bambino piccolo, la moglie, è stato annullato il concorso. Certo. Sentiamo la prossima telefonata che abbiamo in linea, pronto? Quindi non si può fare Beh, certo, non in è tutta non l'Europa. facile, sicuramente. Sicuramente ci sono dei preti missionari. Ci sono pure i pedofili, hai visto? Questo il padre Fedele dice, questi io li metterei con un cacchio a collo, con una zavorra a mare. Purtroppo i preti buoni li mandano in missione in Africa. Sì, ma poi c'è il fatto del banco, sentite il banco alimentare, quel signore che ha chiamato l'altro giorno, sono andato a un prete, poi mi hanno mandato da un'altra parrocchia. Qui ci sono le parrocchie di seriati, le parrocchie accreditate. Però dobbiamo dire la verità, c'è gente che lavora in nero e ha un reddito di 30-40 mila euro annuo che si permette di andare a prendere i 300 euro di sussidi. È pure fitto casa. Ma no, non glielo danno, poveretta, visto adesso c'è sto fatto del fitto casa, daranno il 22% e nessun politico calabrese, deputati, stiamo parlando dei deputati, no? Questa è la regione che questi diciamo non comandano niente, diciamo in qualche modo loro gestiscono quella Calabria. Nessun deputato calabrese abbia fatto un'interrogazione parlamentare per capire perché in Calabria hanno pagato il 22% dei fitti casa, pagano il 22% nell'elemosina. Ma io per questo mi trovo d'accordo su certe linee con la Lega Nord. La Lega Nord sceglie i politici e se sbagliano durante il loro mandato non vengono più candidati. Qua invece più sbagli e più sei candidato. Vediamo te, la Calabria è così da 30 anni, però se tu ci pensi quasi sempre girano le stesse parti, anzi chi lavora bene e vuole fare bene non viene nemmeno candidato a Roma, perché ormai la candidatura scende dall'alto. Chi abbiamo in linea, pronto? Ciao Fabio, sono... Faccio il prete, devo fare il prete a vita, dice, magari sono pedofilo oppure sono maniaco me, o faccio politica, devo fare il politico a vita, no me ne vado. Cioè, perché devono fare i politici a vita questo? Fabio, io te l'ho detto, i soldi della regione Calabria vengono gestiti e dati sempre alle stesse persone, privatizzate. Io ti ripeto, qui c'ho tutte le consulenze, poi ti farò vedere. La mia battaglia è quella là. Io devo avere un sussidio che mi faccia vivere come normale, con dignità, come certo. una persona normale. E dove è l'integrazione se tu mi dai 730 euro? Dopo i miei posti all'ufficio di collocamento li diamo ai professori, professori di educazione fisica. Fabio, ci sono professori di educazione fisica che sono entrati nella scuola con la mia categoria di disabilità. E meno male che sono disabili, se no facevano i ballerini sui ciondoli. Signora Luana, grazie per la telefonata, se vuole aggiungere qualcosa, prego. Buonasera. Niente, purtroppo chi non li vive direttamente questi problemi non... Lui deve fare, adesso farà una riflessione su questo, perché allora, grazie per la telefonata Luana. Lui deve fare una riflessione, volevo invitare un giorno, che dicevi prima? La bambina un giorno... C'è una persona che ha invitato tutti noi disabili sull'aereo. Sì. Se magari la tua bambina ho saputo che purtroppo piglia l'aereo per andarsi a curare fuori, in un'altra nazione e quindi è abituata. Se ci riusciamo a Manuela la facciamo volare. Se organizziamo con il club volo di Rende, al club Rende, che sicuramente è Fabio Caruso, che lo salutiamo, dottor Caruso, che è a disposizione vostra, quindi facciamo una ricognizione sulla Sila, il mare. Però dicevi dei politici, che volevi invitare i politici a fare un giro? Io volevo che i politici, non sarebbe niente di male a provare 2 ore ad uscire in una città qualsiasi, Reggio, Catanzaro, Cosenza, Rossano, e provare in 2 ore a fare la vita che fanno adesso con le auto blu, con la scorta, i passaporti. Vediamo se riescono a fare 1 chilometro senza barriere. Questo, vita ci vuole tanto. Se io sarei sulle gambe, sicuramente lo farei. Comunque voglio dire a Luana che se lei vuole aderire al movimento politico
movimento a rotelle per una Calabria ribelle, così possiamo Per una fare Calabria? ribelle. Ecco. Così possiamo fare la battaglia da di dentro. Però io non potrò